Mia adorata, unico grande amore della mia vita, ti ho amata sin da piccolo, da quando mi hanno attribuito il soprannome di Puerapulie, il terrone, in segno di oltraggio e di disprezzo. Il mio amore per te è stato come amare una bella donna, come amare una madre premurosa. Sei stata la luce dei miei occhi, il giardino della mia giovinezza, la foresta del mio temperamento, il profumo esotico delle mie avventure. Con te nel cuore ho vissuto battaglie epiche, conosciuto amori inenarrabili, arricchito il regno di cultura e di bellezza, e nel segno di quel dominio lo che parla anche di te, usato come fosse un vessillo, ho costruito il mio impero, inchinandomi solo a te, e alla fine abbandonarmi nelle tue braccia. A Puglie, testo e voce di Mauro Mazza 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 A Puglie, testo e voce di Mauro Mazza